Qua starda... Mi prendi? Ora faccio delle linee che... Ti poter capire da sinistra, stai tutto alto... Mi schierimi dietro... Mi schierimi dietro... Mi schierimi dietro... Vai, vai, vai... Vai, vai... мы got a few Wegиш... I thought it was a rhyme... Gresent che sta efficace... Kau Всем hein! Chi Hai Si Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.